Una volta verificata l'entità del problema nel paziente bruxista, con questa mascherina, il Brax Checker, abbiamo delle soluzioni terapeutiche che sono differenti. La prima possibilità terapeutica per il paziente bruxista è quando non abbiamo dolori muscolari, non abbiamo dolore articolare, quindi il paziente è consapevole di digrignare, di bruxare. Noi vediamo effettivamente che c'è un'usura dentale manifesta in bocca, ma il paziente è in una situazione neuromuscolare di equilibrio, quindi noi possiamo fare delle semplici mascherine termoplastiche. Sui modelli della bocca del paziente vengono appunto stampate queste mascherine, che sono simili a quelle che si usano in ortodonzia per ortodonzia invisibile, sono un pochino più robuste perché devono durare nel tempo, e il paziente indossa una o due mascherine, quindi si deciderà se fare la superiore o l'inferiore o tutte e due, ma solitamente ne è sufficiente una, che serve semplicemente come protezione meccanica dall'usura dentale, quindi evitiamo che il paziente continui nel tempo a perdere struttura dentale o che possa fratturare i denti. Quando invece il nostro paziente bruxista, oltre ad avere avuto una usura dentale importante, ha dei disturbi, dei sintomi che sono fondamentalmente dolori muscolari, dolori articolari, il paziente si sveglia la mattina con la difficoltà ad aprire la bocca e con un dolore importante, è necessario fare qualche indagine in più. Ovviamente la prima indagine diagnostica strumentale importante è la risonanza, che ci permette di verificare la situazione delle due articolazioni temporomandibolari, della parte scheletrica e anche della parte invece del disco articolare, che è un po' come il menisco del nostro ginocchio. Verificata quella situazione, sarà l'ognatologo a intervenire. Il dottor Cordoni è la figura che nel nostro studio si occupa di queste problematiche da anni e lavoriamo spesso in collaborazione anche con la fisioterapia, con il dottor Raggio in questo caso, che ha fatto dei corsi proprio per la valutazione delle problematiche temporomandibolari, e da lì si decide di costruire un bite. Il bite è una placchetta in resina acrilica che consente di far sì che la mandibola venga riposizionata nella sua giusta posizione per avere le articolazioni che funzionino in maniera corretta, e consente durante la notte, spesso magari si deve anche portare durante il giorno, ma fondamentalmente il bite viene indossato di notte. Questa placchettina consente dei movimenti senza condizionamenti e quindi consente di rilassare la muscolatura, perché se nella notte abbiamo delle posizioni che sono obbligate, abbiamo contratture muscolari, se la mandibola si può muovere liberamente nello spazio senza interferire con i denti del mascellare superiore, la muscolatura si rilassa e il paziente incomincia ad avere un benessere importante e di nuovo a stare bene. Una volta che abbiamo stabilito quale sia la situazione articolare e la situazione muscolare del paziente e abbiamo fatto questo bite che consente di avere movimenti liberi della mandibola e quindi non avere più contratture muscolari, e il paziente è in una situazione di nuovo di benessere, possiamo stabilire due vie. O il paziente mantiene questo bite e viene a controlli regolari in cui si verifica lo stato di usura del bite, eventualmente si riparano zone che sono state eccessivamente consumate e quindi si mantiene il bite in una ottima situazione di funzionamento e il paziente può andare avanti così per anni. Oppure, se il paziente lo desidera, è possibile trasferire tutte le informazioni che abbiamo avuto con appunto il bite e con averlo seguito nel tempo, e in laboratorio possiamo preparare una serie di intarsi o di corone, quindi di restauri che vengono fatti seguendo delle metodiche ben precise per
mantenere la posizione della mandibola rispetto al mascellare superiore, così come abbiamo ottenuto col bite, con dei restauri definitivi, e quindi praticamente la riabilitazione con corone e con intarsi si trasforma in un bite permanente, per cui il paziente avrà una situazione di benessere garantita